Andiamo per partire per Milano per testare la Mercedes classe A e il sistema audio 20 ma io ho in mente sempre lo stesso obiettivo un milione di amici, andiamo! Oh mia bella madonina che te brille da lontano E adesso cambiamo musica Ciao, sono Angelo J, sono uno youtuber e sto facendo un gioco, ti va di partecipare? E che si vince? Cosa si vince? Un passaggio, ti porto dove devi andare solo se giochi al mio quiz musicale Ok, sali in macchina Alessandra Piacere Angelo Io metterò delle canzoni a random e tu le devi indovinare Se sbagli, ti sbatto fuori Ok, è perfido, ma mi piace Ok, partiamo, vai Questa l'ho sentita in quel film di Ligabue E la so, la so Doobie Brothers, Long 3 Bravissima, indovinato, andiamo Piacere Andrea Ciao Angelo J, se indovini la canzone ti porto a destinazione Come te la cavi con la musica? Sono fortissimo, se la conosco Ok, vediamo cosa ci propone il sistema audio 20 Wow, ma questa qui è Ogni mattina Wow, wow Ed ogni sera Wow, wow Ok, dai, te l'abbono, bravissima Brava Ma questa è matta Ma tu sei Angelo J, quello che sta facendo il gioco musicale in auto? Ti prego, dammi un passaggio Come fai a saperlo? Eh, stamattina hai dato un passaggio ad una mia amica Adesso la notizia gira su Facebook, su Twitter Mi fai giocare con te Ok, sali in macchina Sai come funziona il gioco? Sì, è semplice Devo indovinare le canzoni E se sbaglio mi sbatto fuori No, è appena cambiato Se sbagli ti sbatto fuori Ma le canzoni non le devi indovinare Le devi cantare E prego che te ne sca soltanto una italiana Altrimenti non ingrano Neanche la marcia Ok Sono le venti Sono le venti Partiamo E quell'aria da bambina Io non gliel'ho detto mai Ma io già andavo Matto Quello è proprio matto Perché Forse non siamo Sai Penso che Non sia stato inutile Stare insieme a te È stata una partita Va bene hai vinto Tu che sei nata Dove c'è sempre il sole Il sole Il sole Io non ce l'ho fatta Adesso tocca a voi Dove c'è sempre il sole Dove c'è sempre il sole